Oh, se ne so, se ne so Ma a casa, il cazzo è poco strano Ma a casa, è stato bellissimo Ma a casa, ma a casa Ma a casa, ma a casa Adesso mi preoccuperei Adesso mi preoccuperei Adesso conoscerò il campionato Ma non ci voglio, Grecia Ma non ci voglio, Grecia Ma non ci voglio, Grecia Adesso ha perso la diploma Ma lui ha perso la diploma Ma noi andiamo a prendere L'Inter ha perso la vista Ma lui ha perso la vista Ma lui ha perso la lista Ma lui ha perso la vista Ma è che sia un'altra è uscita lì, ma dove è lì? ma no hanno perso finalmente è uscita lì non ce la facevo più però lì lì ha sbagliato tutta la partita non voglio più il Milan è questo piano adesso perdono 10 partite e noi vincere anche lo scudetto ma ci credete voi il Bologna in serio? e che vincere anche lo scudetto